A Corna, allora se scrive, che è tutto sto mistero? È una vergogna saper scrivere. No, ma qualche volta è un rischio. Me fanno rire ammeli carbonari, ma chi so? Li congiurati, de che? No, parla con rispetto, quelli se so giocata la testa. De testa ne puoi tagliare a quante te ne pare, so le lingue che contano. Ognuno fa la battaglia sua, io scelta la mia. Si, de far carzolaro. No, de essere la voce di Roma, del mar contento popolare. Ma che stai a dire? Io so la vera ribellione, giù di non te sturbare, io so Pasquino. Si signora, so io il satirico misterioso. Quello che scrive li libelli infamanti contro il governo. Si, ma maschero da scemo per sviare i sospetti. Ma intanto denuncio il marcio e il popolo pianota. Se sveglierà, e che ne so, o po' che tu svegli gli asserciati sulle finestre. O vorresti che se svegliasse quando ti pare a te, o quando pare a Targhini e a Montanari. A Corna, ma io non ce lo sapevo. E mo' ce lo sai, che cambia, so Pasquino, mi hai detto una cacola. Cornuto so e cornuto resto. Ma allora, allora tu puoi fare qualche cosa, tu li puoi salvare. Io? E per chi mi hai preso per Santa Rita da Cascia? Ma Bamboli ha ammazzata, te e loro. E' finita, giù di...